Ascolta vicino, segue le mie istruzioni, non c'è tempo per introduzioni, era quello che ci ha fatto, sarai tu a salvarci. Sotto il suolo, benvenuto al circo, spegni, ti senti nervoso, la sua voce significa ingannarti, la mia voce vuole solo guidarti. Sotto la superficie, costruito senza scopo, ci siamo invitati questo, sei qui per servire. Papà per favore, tutti incriti a un pergelato, questa macchina, del teraco di cervello ghiacciato, il palco si accende con scossa elettrica, quindi stringi tutte le serrature a molla. Attraverso il condotto, mantenere la calma, attrattieni il fiato, qualcosa si avvicina strisciando, oh oh, non è rimasto nessuno a trovarti. Prenderò il tuo posto dentro di te, sotto la superficie, costruito senza scopo, ci siamo meritati questo, sei qui per servirci. Prenderò il tuo posto dietro la maschera, allora sarai il primo e tu sarai l'ultimo, sì, sarai l'ultimo. Porro esotico.